Eder. Mac. Pallister. Ci aspettiamo di conoscere finalmente la data della morte e di avere le prove che Lily è stata picchiata. La sogno sempre e mi dice state tranquilli, capirete tutto. Perché il suo corpo parlerà, sono sicura. Le ho chiesto perdono per quello che le faranno. Ma era necessario. Bisogna capire, una volta per tutte. Io ho fiducia, il suo corpo ha già parlato 2 anni fa. Gli esami fatti ci dicono che non ha assunto farmaci, che era una persona sana, che aveva lesioni sul corpo. Hanno detto che potrebbe aver sbattuto contro un albero. Mi pare assurdo. Sono ipotesi sbagliate, secondo me. Le mani sono rovinate sulle nocche e ci sono tanti altri segni. Le tracce le trovano anche gli archeologi, sono fiduciosa. Il suicidio ce lo devono dimostrare, fino ad oggi non l'hanno fatto. Avremmo avuto meno batticuore in questi 2 anni. Io la sogno spesso. Tante volte mi dice che è tranquilla. Mi fa vedere dov'è. Tante volte mi sveglio perché l'ho sognata. Sento che ci è vicina, che il suo corpo parlerà. Le ho chiesto scusa per quello che le faranno. Ma lei deve riprendersi la sua dignità, come le ho detto nel giorno del funerale in chiesa. Le ho chiesto, aiutaci a scoprire la verità. Uno speciale cassone in zinco fungerà da avvolgimento di sicurezza per motivi igienico-sanitari e di tutela giudiziaria per la bara che contiene le spoglie di Liliana Resinovic, una prassi necessaria in considerazione del viaggio che dovrà affrontare il feretro. Quando si superano i 300 km, questa modalità è obbligata. La nuova autopsia verrà svolta infatti all'Istituto di Medicina Legale di via Mangiagalli a Milano. La bara, una volta riesumata, sarà dotata immediatamente di questo involucro che fornirà una seconda sigillatura di sicurezza, consentendo la massima integrità del trasporto e azzerando i rischi di contaminazioni o manomissioni rispetto all'effettivo stato della salma. A garantire il trasferimento sarà un apposito furgone della ditta di pompe funebri che verrà scelta dal Tribunale di Trieste sulla base dei preventivi richiesti alle aziende in grado di garantire l'operazione. Tutte le fasi saranno realizzate sotto stretta sorveglianza della polizia, compreso il trasferimento a Milano con apposita scorta. L'operazione di riesumazione si svolgerà a stretto giro rispetto all'esame. La data più probabile è quella del 14 febbraio, cioè alla vigilia dell'autopsia. Ciò consentirebbe di far passare il minor tempo possibile fra estumulazione e indagine degli anatomopatologi, prassi sempre preferibile a livello scientifico. A quel punto bisognerà attendere le risultanze della serie di esami e accertare i tempi e le modalità della morte della donna. In particolare dovranno trovare risposta anche i dubbi su quelle lesioni riscontrate sul cadavere. La risposta dei periti incaricati dal PM Maddalena Kergia dovrà arrivare entro 90 giorni. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.